come controllare e gestire le rotazioni in curva, sia che siano rotazioni eccessive nel senso di curva che non riusciamo più a controllare, quasi come fare un testacoda, sia che siano magari posizioni di contrasto troppo ricercate. Bisogna trovare un equilibrio, ma prima e per trovare un equilibrio dobbiamo sentire sul nostro corpo una gestione differenziata della direzione dei piedi e della direzione del tronco. Per la buona gestione e controllo delle rotazioni è molto importante saper percepire e saper gestire le differenti direzioni della parte bassa, i piedi, dalla parte alta, il tronco. È un aspetto tecnico che viene definito dissociazione, cioè proprio questo controllo differenziato delle due parti. Prendiamo la nostra curva, questo la linea fatta dai piedi, questa la linea percorsa dal tronco. Il tronco si mantiene orientato sempre verso la massima pendenza. In questa zona il tronco e gli sci hanno lo stesso orientamento, ma in questa fase gli sci continuano a girare mentre il tronco va a incrociare sugli sci. Il controllo di questa fase e poi anche di questa in ingresso è l'aspetto che ci interessa. Possiamo pensare durante una discesa, ed è questo importante soprattutto nelle curve strette e ritmate, possiamo pensare di scendere con il tronco sempre orientato. Immaginiamo che questo sia un grande orologio, è ore 12 e con gli sci che nella curva sinistra vanno a ore 10 e nella curva destra vanno a ore 14. Lo vediamo sulla neve. Andiamo sul campo e qua possiamo vedere subito applicato il concetto piedi che girano e busto che rimane costantemente rivolto verso la massima pendenza. Siamo in una curva a raggio corto, quindi in modo particolare accentuato questa direzione fissa del busto verso la massima pendenza, ore 12, vediamo qua lo sguardo dove punta e gli sci che vanno da ore 14, ore 10, ore 14, ore 10 e lo possiamo vedere benissimo in questa ripresa. Andiamo a vedere ancora questo raggio cortissimo di Carlo Lamagna. Rallentato, vediamo costantemente il petto rivolto verso la massima pendenza, qua sci e tronco sono nella stessa direzione, gli sci girano, il tronco rimane orientato verso il basso e questa è la dissociazione, cioè il controllo differenziato tra parte alta e parte bassa del corpo. Bisogna trovare perfetto controllo di questo elemento per poter distribuire bene l'azione nella chiusura curva e dare la buona direzione al corpo nell'uscita della curva e nell'ingresso nella curva successiva, nelle curve corte come nelle curve lunghe, chiaramente con un movimento più distribuito nel tempo. Lo vediamo ancora una volta al rallenti. Nella curva lunga ovviamente il corpo segue un po' di più la curva, ma poi va a incrociare la traiettoria degli sci e quindi questo aspetto della dissociazione è importantissimo anche in questo tipo di curva.